Fabrizio Ferri, quanti anni avevi la prima volta che hai fatto l'amore? 14-15 anni C'è già, ma cantando o facevo? No, no, cantando no, cantavo, però mi facevo cantando Andando a scuola? Vabbè, il posto che mi è capitato più di qualche volta l'ho fatto magari dietro a uno scoglio Ma come ferisci? Sul motorino Dopo motorino, ma che amandavo? Maronna santa C'è, ma andavo, andavo, come motorino Femme, no, motorino è fermo Com motorino, cioè veramente... Si Mamma mia, quando fai l'amore ti senti un agnello? Guardate le camera, lei ha guardato Allora, se dico un agnello, diciamo, allora che sto bene E quindi? Non lo io, non lo io Dove la femmina? Non lo io Non lo io...